Lei c'ha solo 3 colpi di tosse a secondo. Che non ne bastano? No, pochi sono, si faccia la fila attorno. Dalli la pensione, e stronzo. Ascolti, a lei chi ne l'ha interpretato adesso? Le pensioni qua non si pagano più a nessuno, capito mia? E si faccia un cugnolo di gassi sui. Abbiamo scelto come spunto per il dibattito le immagini di un vecchio film, La pensione di Lizzeri. Quanto c'è di realtà e quanto di fantasia? Lo chiediamo al capo dei ricofferati della CGIL, Chief Ammoniacale. Ma io veramente questo film non l'ho mai visto perché ero piccolo quando ero bambino. Da poco avete presentato un disegno di legge. Da dove proviene l'ispirazione e soprattutto chi ha portato i pennarelli? Anzitutto il nostro disegno non è un impasticcio come si crede. Noi abbiamo pensato a tutte le categorie di lavoratori, compresi i piccapidrieri, i fabbricamuri, i mastri d'ascia di Mugussi, e senza dimenticarci anche che nel marasma generale si vazzano dinanzi di drapperi, per farsi vedere con i masciottoni, chi soffarendi in piazza con D'Antoni, perché non ci dimentichiamo che è lui che dirige l'Intergremio quest'anno, visto che ha scalzato la coalizione di centrodestra formata dai vari Tubudubu e Vrecchelebre. Una manifestazione ancora più attuale, la cavalcata. Ci colleghiamo con Corso Vicolo. Ci sei, Gigi Pugioni? Sì. Bene, sappiamo che hai raccolto gli umori della signora al tuo fianco. Dici qualcosa? Certo, umori fisiologici peraltro, visto il clima in cui sfilano i gruppi di protesta. Anche suo marito sfila. Totalmente. Con chi? Prima ha sfilato con i Mamutones di Mamoiana, poi adesso sta sfilando con i Verdures di Ottana. E il fatto è che lui aveva versato i contributi quando era entrato nel gruppo dei Mamutones. E poi ha sfilato roba di 35 anni in mezzo ai Merdules, senza che ci sia toccato niente di pensione. E noi stiamo sempre aspettando, se queste sono le premesse, cosa ne potrà fare mio figlio che sarà un piccolo merduloso? E morale della favola, siamo qua. E lei cosa pensa? Io non penso. E lei? Ma io sono d'accordo con loro sostanzialmente. Perché fondamentalmente il sindacato a noi ci vuole fare le scarpe e noi siamo un gruppo superstite di pescatori di cabras. E questo non è giusto che ci penalizzano così. Al momento noi siamo centecoli di anni che andiamo sempre allo stesso modo e chiediamo lo scatto di anzianità che ci proietti davanti ai cavalli. Perché ogni volta ci mettiamo i piedi nei loro versamenti liquidi e solidi. E alla fine ci usciamo sempre il discorso di merda, a te la parola. Bene, una domanda per D'Antoni. In che cosa consistono questi privilegi sulle attività usuranti, sintatticamente? E non possiamo dimenticare che le attività usuranti sono quelle che hanno tenuto a galla questa asfittica e civilittica economia italiana di questi ultimi anni. Rimane pertanto la proposta di tutelare ulteriormente per il bene del paese i diritti degli usurai a ricevere tutti i contributi che vogliono con i nostri migliori auguri. Sogna cazzata, quali novità dai sotterranei dei LINPS? Bene, una domanda che giriamo subito al capo dei fontanieri ministeriali, il gruppo che provvede alla ricerca di tutte le perdite. Un lavoro molto arduo, molto difficile, ce ne parli. Qui il sistema fa acqua a tutte le parti e vabbè, la congiuntura per un pezzo di lascio che è tutta canta pratica. In più, dal disegno che stanno dando, non si trova un tubo che è uno mi. Qui ci vuole altro che raccordi tra le parti e a mandare sempre gli operai a pulire i zappoli. E no, che vi va un progetto per contra ceci. A chi non abbiamo di fare, a fine di Lizzeri che è andato da Romari e non acciappa due papà di. E allora punimmo un blocco che chiude l'erogazione. Ma cosa adesso ci hanno sceso i vasi comunicanti, i sindacati, i politici e tutti i canti. Interrompi il collegamento, chiudi tutto. Ringraziamo gli ospiti che sono intervenuti in studio, il nostro sponsor, l'Istituto Casa Serena, che ha reso possibile la realizzazione di questo programma. Vi lascio alla visione del film di Lizzeri e un arrivederci a presto su Alta Pensione. Ma chi l'ha intervenuto a questo? Ma insomma, ma è possibile? Un'altra fottitura.
come quella dei posti di lavoro. Dov'è il lavoro? Dov'è il lavoro? Ah, ma voi ti rompete i coglioni! Fiori tutti! Faccia di Cannau, tanto le pensioni si le prenderà!